Oggi io, Acqua e Cat siamo ritornati su Roblox per giocare il capitolo 2 dei Rainbow Friends. Vi consiglio di guardarlo tutto perché alla fine del video ci sarà una roba fuori di testa che ci ha lasciato a bocca aperta. Siete curiosi di vedere come faremo a sconfiggere tutti i Rainbow Friends di questo capitolo 2? Restate con me fino alla fine per scoprirlo. E se questo video vi è piaciuto e non vi sto totalmente antipatico, vi ricordo che potete iscrivervi al canale e lasciare un bel mi piace che fa sempre piacere. Buona visione! Esattamente perché sono a terra a fare la cacca? Non ho capito, eccomi, eccomi. Allora, quindi dove siamo? Ah, non mi vedrete mai! Sono una scatola buggata. In realtà mi vedete perché esce un pezzo del mio corpo fuori dalla scatola. Ma dettagli, andiamo! Dobbiamo scoprire nuovi misteri. Allora, che cosa? No ragazzi, io non so come si gioca. Dobbiamo fare, no, c'è un labirinto. Perché c'è un labirinto? Cos'è che dobbiamo fare? Dobbiamo collezionare delle luci. Oh, ci sono dei fucili! Possiamo prendere i fucili? No, non possiamo. Ah, è vero, dobbiamo collezionare delle luci. Ma perché c'è il parco a tema? Dobbiamo collezionare i Batman! Mettete le luci! Ho preso le luci! Posso prenderne di più, ah, posso prenderne di più. Venite, venite! È pieno di lucine, ma questo è tipo... Voglio andare sulla ruota panorabile! Guarda, ma sto rumore! Oh, ma... Ma ci può andare davvero sulla ruota panoramica. Ragazzi! Andiamo! Let's go! Eh, ho paura! Voglio scendere! No, no, no! Io sono claustrofobico e altezofobico! Per favore, mi date una mano! Oh, mio Dio, avete il mostro da qui! No, no, che mostro? No, ma quello non è il mostro. Il mostro è enorme! Aspetta, oh! Come si esce? No, ho visto camminare, non sto scherzando. Come l'hai visto camminare? Eh, questo potrebbe essere un problema. Vadove è gonfiabile? Era blu! Ok, era blu. No, c'è verde da me! No, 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 no! Ah, ma che stanno tutti insieme? Vabbè, vabbè. Oh, oh! Non ho capito! Aspetta, zitto, zitto, zitto! Mi sto cacando addosso! Dobbiamo prendere tutte le lucine! C'è verde! Via, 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 via! Cosa si faceva con verde? Cosa si faceva? Non lo so, non mi ricordo! Oh, mi sono cacato su, c'è una cosa gigantesca! Ragazzi, c'è il trono di blu! Ah, ma questa è la loro casa, tipo? Oh, no, no, no. Oh, no, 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 no. Ci si può nascondere? Cosa è un po' di luci! No, ti prego, andiamocene! Che dobbiamo fare? Vieni acqua! Lasciamo Cat da solo! No, mi sto cacando addosso! Via, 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 Quello è vero! Infatti... No, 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 nasconditi qui dentro! Aspetta, io mi sono nascosto! Cattola! Eh, io, io mi sono nascosto in questa specie di armadietto piccolissimo! Spero che non venga qui! Ok, ok, perfetto, blu sta da cat! Dobbiamo portare le luci indietro! Vieni acqua! Stai attento perché mi sa che qui in giro ho visto verde! Sì, vabbè! Ma! Ma c'è della pittura blu! Vuol dire che li dipingevano! Ma quindi Rainbow Friends in realtà sono solo mostri colorati con della pittura! Ma è anche tossica! Ma posso andare nell'acqua o muoio? L'ho chiesto pure io! Ah, ok! Ok, non si muore! Oh, oh, oh! Qui c'era verde! State attenti! State molto attenti! Ti prego! Ti prego! Oh, no, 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 che schifo! Ma qui sotto io non ci voglio andare! Sali, sali, sali! Attenti, più sta allo spawn! Dove stanno i fari? Oddio, sono farsi! Baba Boy! Via, via, via! Ho visto blu, ho visto blu, ho visto blu! Dove ha visti? Eh, aspetta! Ma io non so dove dobbiamo portare i cosi! Poco, io ti seguo a te! Eh, dove sei? Stavi lì! Eh, comunque non credo che possa andare da! Via, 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 via! Mi nasconderò con la scatola qui! Andiamo nel l'acqua! Non posso morire! Io non ho vato nelle giocche! Io vato nelle giocche! Non mi ha visto! Non mi ha visto! Si è bloccato! Ciao, blu! È un piacere rivederti qui nella vera versione dei Rainbow Friends, visto che ti abbiamo ammazzato in tutte le altre! Poco, aspetta, aspetta, che troppo che arrivo! Poco, aspetta che scendo! Usa! C'è la zipline! Che figa! In che senso? Eh, ciao, blu! No, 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 mi ha visto, mi ha visto, no, io vorrei ritornare... No, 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 perché qui c'è una palla di blu? Eh, io non posso fare niente, io sto solo scappando... Aspetta, aspetta, io ho quattro luci e adesso ho preso la quinta! Perfetto! Seguimi, seguimi! No, seguimi dove? Ah, ciao! Cerco di tornare indietro! E' per mettere le luci! Ok, qui c'era il gonfiabile, quindi dobbiamo andare da questa parte! Ciao, Kett! Vieni, vieni, vieni! Ciao, Broski! Ok, ok, quante luci mancano? Ma quando le abbiamo prese 15 luci, sono un po' confuso! Ragazzi, sono in una specie di pista per go-kart! Posso mettere il casco? Non posso mettere il casco? Ciao, oddio! No, no, Kett, non morire, ti prego! Sono vivo, sono vivo, sono vivo, sono vivo! Bravo, bravo! Io sento dei brutti rumori, posso prendere? Si può guidare il go-kart! No, vabbè, che figata, che figata, ragazzi, si possono guidare i go-kart, sì! Ma serve a qualcosa guidare... Il go-kart, ma no, ma fa schifo! Non serve! Guida, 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 me ne vado, me ne vado, me ne vado, addio! No, io non ti ho visto, io non ti conosco! Sì, ho capito, ma a che serve stare qui, non serve a niente! Oh, ma facciamo a gara! Ma che gara, io me ne voglio andare! Basta! Ok? Ragazzi, dobbiamo trovare le altre luci, sai dove stanno le luci? Sì, si rindica, dove stanno! Ma dove? Ah, è vero, ma siamo degli idioti! Però vabbè, attenti! Ci penso io a quella lì giù, perché là c'è viola! Va bene, va bene, va bene! L'importante è che lo fai tu, perché io non voglio avere a che fare con quelle bestie sataniche! Allora... Oh, no, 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 no! Fate la trastrata voi! Fate la trastrata! Sì, sì, noi ce ne stiamo andando! Mi sono caccato addosso fortissimo, tu non puoi capire! No, ragazzi, ragazzi dovete stare molto attenti! C'è verde! No, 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 la scatola ti uccide se ti va contro! No, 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 acqua! Acqua, acqua! Se ti tocca con la scatola sei morto! State attenti! E come faccio? Vai via! Aspetta, aspetta, lo attiro io! Lo attiro io! No, no, sono fregato! No, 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 bravo, acqua! Vieni, vieni blu! Ok, ok, mi sono preso blu Uso la zipline Ok, ok, perfetto ragazzi Ho usato la zipline e adesso me ne sto andando da verde Lui sta inseguendo me Andate a mettere gli ultimi bulbi Patete farcela Io mi sto sacrificando per la Causa No, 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 ragazzi, ragazzi Aspetta, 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 mi sto cagando addosso Ragazzi, per favore Sto arrivando da voi Ho tanta paura, per favore Non abbandonatemi Ce l'abbiamo fatta Adesso cos'è, chiamiamo Batman Ma stavo scherzando Ma davvero C'è Gandalf, ciao bro Dacci i tuoi poteri, le tue magie Io sto cominciando a spaventarmi Ragazzi, perché dobbiamo trovare Dei cannelli di gas Cos'è sono i cannelli di gas Avete capito perché Perché in inglese è can E loro, non so più parlare L'hanno tradotta in canne C'è giallo Ragazzi, ce n'è uno giallo Ah, ce n'è uno blu No, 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 no Aspetta, giallo Ragazzi, ragazzi No, ma giallo è nuovo Sì, c'è uno con un elicottero sul corpo Ma? Sì, ragazzi, è bruttissimo Mi sono messo la scatola in tempo No, ragazzi, ragazzi, voi non potete capire Giallo è bruttissimo E c'è verde Ok, verde avete detto che è cieco Quindi non mi vede, giusto? Sì, verde è cieco Però se vai vicino con la scatola ti uccide Ok, ok, aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta, aspetta Devo prendere i cannelli Aspetta Aspetta Prendiamo tutti i cannelli Allora, io ne ho cinque Ok Io ho tre Ho sorpassato blu Secondo me ce n'è qualcuno anche nella ruota panoramica Ok Fammi vedere No, non ce n'è nessuno Perfetto Torno indietro Li vado un attimo a piazzare Ok, ragazzi, possiamo farcela Perfetto Hai visto quanto è brutto giallo? Ma è bellissimo Mette un sacco di ansia Sì, lo so che è bellissimo Brutto nel senso Guarda, guarda, guarda Attento, c'è giallo Che mette ansia Ok, siamo a 6 su 15 Vai ragazzi Ci è girato intorno Lui era all'altro lato No, è da me È da me Non mi hai visto Non mi hai visto Non mi hai visto Un, due, tre, stella Vattene Becille Usarò la zipline per andare dall'altra parte della mappa Let's go Dove sono gli altri cannelli? Aspetta Oh no Cat Oh no Cat, guarda Quest'occhio Raga, quest'occhio È esatto, pure io l'ho visto È vero, ma ci può andare contro Ma, ma Possiamo baggarlo No, no, ragazzi Mi sa che ci siamo baggati Via, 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 via Meglio non rischiare Io ho paura State attenti, state attenti Io vado da questa parte Addio No, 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 no Un altro cannello Ragazzi, mi raccomando Collezionate tutti i cannelli Che siamo a 6 su 15 Perfetto Come va, bro? No, no, no Ho paura Arriva del micro Ma è stupendo Sì, è visto È bello Ma allo stesso tempo Mette un'ansia assurda Quella roba Ok, mi servono altri cannelli Dove siete? Ok, piano, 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 piano Si può andare sotto la cascata Si può andare sotto la cascata C'è una specie di nascondiglio Che figata Oh, questo secondo capitolo L'hanno fatto proprio bene Soprattutto aggiungendo quelle bestie di satana Che mi mettono ansia Cannelli Dove siete? Non li trovo più Oh mio Dio Mi sono cacca Ho aperto una porta Ho aperto una porta Mi sono trovato green davanti Ho aperto una porta Mi sono trovato green davanti No, no, no Il mio cuore ha smesso di battere Il mio cuore ha smesso di battere Ah, è vero Dobbiamo andare nella zona di purple Perché ne mancano due Vai, vai cat Non vado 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 Ragazzi, io non ci voglio andare in purple Non lo posso fare Ci faccio, faccio, faccio Ok No, aspetta, aspetta Ragazzi, non mi lasciate da solo Per favore Io vado a guardare i canetti Voglio affrontarlo Io voglio affrontare purple Maledetto Vieni qua Ok, allora seguimi Ok, ti seguo Come si fa? Come si fa? No, no, no Vai, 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 vai Prendi un cannello Ok E questa parte? Non lo so C'è verde, c'è verde Aspetta Verde è cieco, verde è cieco Tranquillo Ok, però mi sa che dobbiamo ancora andare di qua Ragazzi, lo sto tirando io a parte No, no, no Tranquillo, di là ho contrato io Ok, perfetto, perfetto Allora andiamo Non capire solo che è verde Viene da noi o no? Zitto, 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 zitto Aspetta, aspetta, aspetta Non guardare qua Non guardare qua Abbiamo i cannelli Aspetta Aspetta, mossa Aspettiamo, aspettiamo Lì se ne vanno Sì, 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 sì Questa è la mossa per distrarlo Helicopter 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 Ho chiamato il vero helicopter Via, via, via No, no, no Noi siamo un'unica scatola Tu non c'hai visto L'hai chiamato veramente No, no, no Ho chiamato Ho chiamato il vero helicopter Via, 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 via Ok, sono riuscito a superarlo Oh, ho fatto l'altra tantica Prendila, prendila Che ne mancano solo due Ce l'abbiamo fatta Vai, vai, via, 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 via Ok, perfetto Se non si è andato Io cerco di tornare all'inizio Dove dobbiamo mettere le taniche Vai, acqua Vai, acqua Ah, la vedo anch'io Ok S tenta qualcosa, calmati Vai, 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 via, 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 via Messa Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Sì, sì, prendila Bravissimo Allora andiamo alla tanica Ma questo si può usare Ragazzi Ma si può usare La trazione che ti porta su Ma Aspetta, aspetta Ciao acqua Vuoi un po' d'acqua? No, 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 via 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 sali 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 Fai esplodere tutto Oh mio dio, ma è una trivella Guarda Trivella tutto Ok, adesso quindi abbiamo sblo Oh mio dio Bloccato Ma è morto Ha sbattuto la testa fortissimo Gandalf Ma come ha fatto arrivare là sopra Ma non è vero Ma c'è anche rosso Bene proviamo di nuovo No, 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 no Dobbiamo collezionare tutte le teste di Rainbow Friends Ma che anzi Ma che schifo Muore? No, ma è pieno di TNT Ok, ok, possiamo farcela ragazzi Non sappiamo quanto tempo abbiamo No, come non lo sappiamo Ok, c'è un'altra testa Vai, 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 vai Ok, mi sa che qua ce n'è un'altra Qua ce n'è un'arancione Vai ragazzi, vai ragazzi Vi voglio tutti uniti Tutti uniti per i Digimon Sono di Viola Una alla volta dobbiamo metterla No, no, no Vabbè comunque ne sono solo dieci e siamo a quattro Piano, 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 piano Comunque abbiamo visto altre due noi Sì, ce n'era un'altra arancione e credo un'altra Viola Vai, mettila nel recinto Perfetto Corriamo, corriamo Vai, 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 acqua, vai, acqua Vola Con le tue ali angeliche Stupido idiota Non lo so perché Mi andava Scusami Vai, un'altra prendi l'altra Perfetto, prendo l'azzurra No, no, no Ok, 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 ok Ma quella grossa dobbiamo prenderla oppure no Io eviterei di prenderla in mano perché mi mette ansia Quella gigante che è all'entrata della caberna, hai visto? Ma io ho di no Anche perché dovremmo raccoglierla tipo in tutti e quindici Ok? No, rica, se vi trovano e avete un qualche cosa in mano Se vi nascondete ve le do a togli in mano No, come? No, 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 no E che succede dopo? Dove finisce? Dove siamo ragazzi? Aspetta, aspetta, aspetta Ok, qua mi sa che non ce ne sono, non ne vedo Esco dalla zona di go-kart E io mi sono vicino al casa di blu, alla base, boh Ah, intendi la ruota panoramica? No, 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 dove sta la sedia di blu Ah, il trono di blu Ok, prova ad andare qua giù Cat, c'è un problema E là? C'è nessuno Oh, qualcuno ha visto Mi ha trovato uno rosso Aspetta, aspetta, via, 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 via Posso salire le scale con la pallina, dimmi di sì Dimmi di sì, mamma mia Le salgo solo con i piedi Sette, otto Ne mancano due Vai ragazzi Possiamo farcela Vai, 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 Cat Vai, prendine uno Io vado a trovare l'altro con la zipline Posso farcela Posso farcela Zipline Su Aspetta, no, no, no Ecco, ne ho visto un altro No, raga, mi ha trovato giù Eccoli tutti e due Aspetta, aspetta, aspetta Cat, ti vengo a dare una mano Li ho visti, li ho visti C'è verde lì Oh no, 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 no Aspetta, aspetta, cito, cito, cito Cito, cito, cito Cito, cito, cito Aspetta, aspetta, non mi ha visto Non mi ha visto Aspetta, aspetta, cito, cito, cito Cito, cito, bravo, vai di là Vai ragazzi Vai, Cat Ok, vai, vai, vai Vai Ma con spazio lo puoi lasciare No, mi ha scivolato Sono un idiota Via, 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 via Acqua, acqua, mettiti dietro di me Nel caso dovessi scivolarmi Sono bellissimi Mamma mia ragazzi Mamma mia ragazzi Questa roba è stupendo Il capitolo 2 È tipo Fichissimo Ci abbiamo fatto Andiamo a 10 Ok Sono bellissimi sti cosi Hai visto? Sembra Slime Rancher Ma versioni di Wish È vero? Cosa del genere Vai Metti l'ultimo occhio L'abbiamo salvato Tipo adesso Ma Ma guarda dove l'abbiamo salvato Ma non ha senso Tipo il pelo Ma assurdo Dobbiamo trovare lo zucchero Perché dobbiamo cucinare Guardate qua È vero Dobbiamo cucinare Che cosa esattamente Vabbè Qui ce n'è uno Vediamo Cosa dobbiamo cucinare Hai detto Per quella cosa gigante Quella cosa Dobbiamo cucinare Scappate Ho sentito un verso Mi è piaciuto Tu dici che dobbiamo cucinare Un piatto Per quella palla enorme Via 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 Noce giallo Noce giallo Noce giallo Ragazzi C'è quello ciano C'è quello azzurrino Non lo so È un altro Nuovo Non lo so Non lo so Non lo so Io me ne so scappare C'è verde C'è verde C'è verde C'è anche lo zucchero Però Ragazzi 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 ho cacca addosso Ragazzi ho cacca addosso Come si scappa Da quello azzurrino No Acqua mi hai fatto Cacare in mano Brutto scemo Ho preso il primo Acqua è morto Acqua è stato trovato No Acqua No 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 Ok Ok dobbiamo finire per lui Ma non puoi respawnare Acqua Questa volta Ti carrieremo noi Fratello Sì però Mi serve Una mano Per favore Puoi prendere lo zucchero Che mi sto iniziando a cacare addosso Avevo quattro Sto prendendo Come quattro zuccheri Ma adesso li ha ributtati Dappertutto Ma questo è un toilet Cosa c'è Schibbi di toilet Anche su rainbow friends Aiuto Sì ma Come si scappa Da quello azzurro Non lo so Non lo so C'è qualcuno Che mi sta inseguendo C'è qualcuno Che mi sta inseguendo Ma non ho capito Chi è che mi sta inseguendo Aiuto Fuggo, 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 velocissimo Ok, chi è che mi sta inseguendo? Mi sto cacando addosso Ok, adesso nessuno perché sono scappato alla velocità della luce Ok Ce ne mancano, io ne ho tre Ok, ce ne mancano altri tre Mi sono cacato addosso Da che parte andiamo? Provo a buttarmi qui Ok, ok, qua c'è giallo e c'è dello zucchero Vediamo se qui Se qua c'è qualcosa, no, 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 io non esisto Io non esisto, tu non mi hai visto Che va rima con esisto Sì, c'è dello zucchero che esce fuori Oh mio Dio, oh mio Dio, sono circondato C'è blu, c'è giallo con il jetpack Perfetto, perfetto, via Via, no, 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 eccolo Perfetto, prendilo, prendilo, Cat, se riesci Eh, mo ci provo Ok, ok, provaci Io sto un attimo scappando da blu e da giallo Zitto, zitto Ah, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero Non è vero, non mi hai visto Mamma mia, mamma mia, mi sono nascosto al pelo Ti prego, vattele C'hai di otto compagno No, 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 via, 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 via Datemi te lo zucchero Si può entrare qua dentro, no No, c'è verde, c'è verde, c'è verde che sta proteggendo Ragazzi, ragazzi, quanti zuccheri avete? Quanti zuccheri? Io uno Eh, me ne manca uno, me ne manca uno No, aspetta No, aspetta, non ho capito Quanti ne abbiamo? Sono confuso Me ne manca uno, punto Ah, ce ne manca uno C'è verde al fianco Ah ce lo sta indicando Ok Aspetta forse riesco ad arrivarci io Tipo al volissimo Ok ok forse ci arrivo io ragazzi Forse ci arrivo io Farò questo atto di coraggio Aspetta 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 Da che parte eh Ah ho capito Ah lì L'ho venuto dalla porta Corri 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 Gli ho presi Me ne sto andando Me ne sto andando Ci siamo C'è C'è Ce l'abbiamo fatta E adesso Dobbiamo far mangiare Il tizio grosso Che ce n'è andato Ce n'è andato Levati imbecile Oddio adesso Li schiaccia tutti Ti prego No ragazzi c'è arancione Ma non è quello dello scuola bus Quello dell'inizio proprio È vero Queste sono le bombe Che ci hanno fatto saltare in aria Caverne di cristallo Un'uscita Ma c'è l'uscita Possiamo andarcene Ma dai Ma dai Oh no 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 Seguiamo il tipo Eh sì Il problema è che il tipo Che sta seguendo Minecraft Dove Minecraft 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 Possiamo inclinarci Che figata No Ketto se possiamo inclinarci Vuol dire che dobbiamo Scegliere la direzione giusta Io vado davanti Quindi dobbiamo stare insieme Dai Parti Sta partendo Sta partendo Ah ma lo muoviamo noi No si muove da solo Piegati per sce No non si muove Ah sì vabbè più o meno si muove da solo Ma che ci dice Eh sì ma da che parte dobbiamo andare Ok dobbiamo andare a destra Sei sicuro Quindi noi ci incliniamo a destra Ah quindi noi ci incliniamo a destra Io la destra Mamma mia Mamma mia che ansia Questo sembra tipo Gardaland Non è razioso Sembra che è Harry Potter Quando arrivano al castello Con le barche Ma è fighissimo Ma lì c'è l'uscita Ma è vera quell'uscita No cosa è sta giornata No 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 io non vedo niente Io non vedo niente Ce l'abbiamo fatta Oh Abbiamo vinto Poggo dove sei tu Non lo so non ci sei tu Kat Siamo da soli No non mi piace No dai Volevo la mia compagnia In realtà C'è una torta No io non mi fido di questa torta No no c'è una torta No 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 ma io non lo vedo Kat Prima di una boncata No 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 Io non lo vedo Kat Ti giuro non c'è nessuno davanti a me Ma niente io non vedo Poggo Oh no Ma No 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 Ma c'è un buco No comunque è stata nella stessa strada No ragazzi le montagne russe no Oh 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 sì No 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 Oddio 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 Ma è bellissimo Ma come fallo Oh no no Andra a destra A destra Oh c'è ragione No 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 Oddio Ma che figata Ma è bellissimo Vai Sì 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 Oh Oh Gira della morte Ma è bellissimo Vai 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 Ma lo cazza No, mi sto cacando addosso lo stesso Piano, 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 piano Mamma mia, ma c'è la lava No, vabbè, ragazzi Ragazzi, è bellissimo Ma è la cosa più figa che io abbia mai visto I pallini ci stanno aiutando Let's go No, io non torno indietro, io avevo detto No, no, come torna indietro? Ma siamo sulla luna Oh mio Dio C'è il Luna Park intero, vedo Bye Winnie the Poe Oh mio Dio, oh mio Dio È la cosa più figa che io abbia mai visto Ma siamo nel trono di blu Vai, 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 vai È bellissimo Bellissimo Oh, e adesso? Destra? Sì, destra, destra di tutto Destra, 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 destra Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia È bellissimo È la cosa più bella che io abbia mai giocato E adesso? No, non so dove andare Non lo so Sinistra, sinistra Dai, vogliamo andare prima Via, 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 via Tranquillo, acqua Vinceremo per te Oh no Esatto Oh no Ok, piano, piano Adesso dove dobbiamo andare A destra, a destra, a destra, a destra Ah, ma ce lo dicono anche loro Di brutto Vai, vai, vai Solo dipendenti No, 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 no Mi stavo cacando addosso Cos'è? Oh Ce l'abbiamo fatta? Abbiamo vinto? Come siete finiti? Oh, c'è l'uscita Cat Let's go Cat c'è l'uscita Via, via di qui, via di qui Via di qui Come si esce? Non lo so Ma non si può uscire Oh No, quel mostro che mi ha ucciso No, no, ma quanto è brutto Ma cos'è sto schifoide? No, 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 no No, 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 no Ci sta inseguendo Lo vedo, lo vedo Lo vedo, lo vedo No, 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 via, via E lo so che ci sta inseguendo Via Qui sotto Via, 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 via Via, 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 via Via, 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 via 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 Sì Stupido Imbecille Forza Napoli No, no, Cat Cat, Cat, Cat Ma che fai? Forza Napoli Cat, ma che fai? Ma posso venire pure io? Ma non mi fa venire? Ma Cat, ma come forza Napoli? Ma sei scemo Alla superficie Andiamocene Al prossimo video Ma perché Blue è davvero seduto Sul suo trono? No, no, no Sta pure facendo una bella dormita Eh, mi sa di sì Si sta facendo una bella dormita C'è anche la bava alla bocca No, che sta succedendo? Oh No No Ci sarà un terzo? No